Vecchi saggi chinano la testa, scelte sbagliate o proprio quelle giuste a renderli così. La loro barba incolta rappresenta il loro cammino lungo, che siano degli angeli venuti a controllare la bontà della gente, o solo dei solitari vagabondi finiti sul bordo della strada a ricercar se stessi negli occhi dei passanti. Grazie a tutti.